Non fu l'amore, no, furono i sensi, curiosi di noi, nati pel culto del sogno, e l'atto rapido, inconsulto, ci parve fonte di misteri immensi, ma poi che nel tuo bacio ultimo spensi, l'ultimo bacio e l'ultimo sussolto, non udì che quell'arido singulto di te, perduta nei capelli densi, e fu vano accostare i nostri cuori, già arriarsi dal sogno e dal pensiero, amor non lega troppo eguali tempre, scenda all'oblio, immuni da languori, si prosegua più forti pel sentiero, buoni compagni ed alleati, sempre.